4, io non lo so. Tieni così, l'altra mano. Così sia. Sì. Sì, Mi mami. sembra un po', non è cerchio. Sì, ma non è un po' cerchio. Va Non fai bene. niente, mami. L'importante è già chiuso per bene. Perché così scioppo? Così le Sì, scioppo. così. Così. No, non devi fare così. Ibang kusina at ibang Bravo, Bibi! Mamma mia, dai pa kayo maliit. Questa è una pizza. wala na pa iba yan comincia. One, Se blocca. ito muna ang purpose. 1, 2, 3. Action. Good morning guys. For today's video, gagawa po tayo ng merienda. Anong pangalan nito, Stacy? Siopaw? Kami si Kiama, la merenda. Siopaw? Tyler, siopaw si Kiama. Siopaw sa Pilipinas. Ingredients, itlog na nilaga. Ito po yung ating minasa na kanina. Tapos, karne, adobong karne. Kaysa Tyler. Ito sa akin. Saan siya dito? Diyan ka, oh. Devo metterla. Aspetta, Kaya. itong sa akin, dito ako. Maliit lang sa iyo. Dito ako. Sei sicura? Ay, kasi kami ang bote namin dito. Ang bote niya, lagi ng parina rin yun. Kay Kwan. Kay Utoy. Oo, basta't kuha mo kami 3. Kunin nyo na yung... Aspetta. Paano yan? Kunin bote mo. Dito ako. Tapos pakikita ko yung ingredients muna ha. Ay, tapos ipapasa ko sa iyo. Ako muna magkasalita sa cellphone ko. Gusto, baka mo na ako. Quando Saka farina mo kunin sia. niya iyo at kung kayo mo sa Non puoi vedere? Isin mo sa Malbog Family ha. Sì, prendi. Kari muna sa... Non fai niente, mami. No, yung taba kasi ng baboy. Un cucchiaio solo, zia. Un Ecco. cucchiaio. E tu, Bibi, metti. Ma come faccio? Aspetta, no, così, zia, così. Metti così. Perché? Mettiamo un po' di... Dai, Bibi, metti. Perché solo al centro? Sì, al centro, come fai a chiudere? Tyler. Dai, prendi. Ma poi da piccoli io preparo solo. Zia, chiudi la tua. Eh? Non sai chiudere. Così. No, così. Come? Così. Dai. Lo chiudo tu. No, così. Basta na, mami, che pieno. Dai, fai chiudere pure. Come si fa? Impara tu. Io non lo so. Come? Sì, io non lo so come. Così. Devi tenere così. Ah! Chiudi. E tu, Sembra Tyler? Io non lo so. Ma è troppo cane,